Socru malu. Erbas e medichinas anticas. Di schiapazzeschi. Su battizzo e sa prima medichina pro socru malu chi ricevimus sa vita? Sa serva armazica de Santu Giovanne. Sa serva scullias a manzanu chitto a sero ante s'intradura e su sole, in sardier de su 23 e su 24 de lampadas ad Santu Giovanne, hanno un podere mazicu, che inavan sormastros anticos. Bindatuna chi si muti proprio erba de Santu Giovanne, est una de esas pruscullias, e venit usata pro mantennere a largo maladias e diaulos. Bisun sa serbas chi dana arrimu e chi vocan da esa conca sormalo spessamentos. Serba Luisa, sa capomilla, sarmitta. Attera serbas chi azudan a sanare da esor dolores e da esar maladias. Sarbia, assentu, zarminu, fozza e sprene, pistidori, azzo a creste. Attera al galu chi trasmittine ricchezza e fortuna, incresian su corpo e s'anima, e sorben esos abaraddoso e socru malu. Rosa canina, uscradinu, ruda. Sa magia est intre noisi, e solo si bicredimus, decidimus, cale banda lidare. In Sardigna sarmaghias esistin da esempere, e galuoie, feminas e homines e bestini mumuches, de totus as calidades, chi mantenen astrintos a sapete, e chi non si bien da esutta de sorbestires. In dier de oie in sar festas, mustran sa bellesa e soro, e sopra de sos costumenes anticos, e però, bagaru zente, chi si lo mantene comentere con nottu. Atteru non sono chi uno simbolo de su mundu vezzu, ligava sa natura, anzi scopo de che mandare su male e socru malu, abbastante gai, sa serenidade sua e de sa famiglia. Sun fattos chi metta all'or de valore, chi in predas anticas, chi in anticas istoffas, chi in cantor de bridu, chi in erbar nuscosas, chi in linna forte. Coccu, nuteu, zoriche de mare, ispulica dentese, sonazzolu, ocru de Santa Lucia, fortalezas. Prometa gente, est una necessidade. Zucchi bicchiere teste sozu o susale o su tridicu o su fondo di su caffè o so si stampau a furchidda de uno mugrone.
Il malocchio. Erbe e antiche medicine. Sapevate che il battesimo è la prima medicina contro il malocchio che riceviamo nella vita? Le erbe magiche di San Giovanni. Le erbe raccolte la mattina presto o la sera prima del tramonto, nei giorni del 23 e 24 giugno, San Giovanni, hanno un potere magico, così dicevano i maestri d'un tempo. Ce n'è una che chiamano proprio erba di San Giovanni, l'iperico, è una delle più raccolte e viene utilizzata per tenere lontano malattie e diavoli. Ci sono le erbe che danno rilassamento e allontanano dalla mente i cattivi pensieri. La melissa, la camomilla, il timo selvatico. Altre che aiutano a guarire dai dolori e dalle malattie. Salvia desolana, artemisia, gelsomino, aloe vera, ortica, aglio selvatico. Altre ancora che trasmettono ricchezza e fortuna, purificano il corpo e l'anima, sciolgono gli incantesimi e il malocchio. Rosa canina, elicriso, ruta. La magia è dentro di noi e solo se ci crediamo decidiamo quale parte darle. In Sardegna le pratiche magiche esistono da sempre e ancora oggi donne e uomini indossano vari amuleti che tengono stretti al corpo e invisibili sotto i vestiti. Oggi, nei giorni di festa, fanno bella mostra sugli antichi costumi, ma c'è ancora chi lo tiene come da prassi antica. Altro non sono che un simbolo ancestrale legato alla natura. Hanno la funzione di scacciare il male e il malocchio, raggiungendo così la serenità propria e della famiglia. Sono fatti con metalli preziosi, con pietre antiche, con antiche stoffe, con pezzi di vetro, con erbe aromatiche, con legni robusti. In sardo, solo in sardo, coccu, nudeu, soriche de mare, ispulica dentese, sonozzolu, ocru de Santa Lucia, fortalezas. Per molti è una necessità. Ciò che occorre è l'olio o il sale o il grano o i fondi del caffè o l'ossobuco a forcella del muflone.